Ciao a tutti ragazzi, sono Giuseppe Romano, ma non solo Romano E oggi siamo qua su Fall Guys Il primo video su Fall Guys ragazzi E... Si, ci gioco anch'io Però da poco Infatti sono scarso Come la fame E niente Vi faccio vedere un po' Vi faccio vedere un po' Entriamo in partita Sperando che Prima un po' riuscirò a tagliare i video Che fate di pello? Io ricambio il nome perché Gli account e tutto E quindi ho dovuto cambiare Se qui si decide di farmi giocare magari... Ok perfetto Si sa Non giovo da un bel po' E credo di farcela Bene Perfetto iniziamo Iniziate, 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 iniziate Mi fanno cadere Mi fanno cadere Mi fanno cadere Mi fanno cadere Perfetto Aspettiamo il momento giusto Ecco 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 Salta, attenzione, attenzione, attenzione Attenzione Io sono il king di questa mappa Nessuno mi può fermare Anche se alcune volte perdo Alcune volte ragazzi Non Ok se qua mi decido di Mentre grebo qualcuno Cosa? Disconnected Cosa? Cosa? What? Disconnected Mi porterò fortuna a questo set Ma come è possibile Disconnected Disconnected Mentre che carica Cioè Lascia un po' di buio Perché voglio farmi vedere Subito quando gioco Perfetto Via Sweet Parade Sono abbastanza bravo Comunque quella La dovevo vincere al 100% Cioè Perché mi ha fatto uscire? Mi grabbano Spingete Scemi Ok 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 Attenzione Passa velocemente Mi No no Io ho questa diltà Mi fai diltà? Mi incazzo Le palle Cioè Io le so schifate Porco di Ok Niente per sei mesi Un gioco appena comprato Ok mi qualificherò Mi qualificherò Mi qualificherò Mi qualificherò Mi dice Ok Qualificato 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 Top 50 Bu No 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 Dai Che cazzo non si muove Si sa Quello di prima praticamente Dai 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 Io credo in me Io credo in me Io credo in me Sono il primo e da do Oh mio dio Bello quasi senza nessuno Ok me la sono chiamata Me la sono chiamata Dai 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 No Dai ce l'ho vicinissimo Questa la perdo Gioco di merda Mi hanno spinto Mi hanno spinto Mi hanno spinto Porco dio Mi hanno spinto Porco dio Mi hanno spinto Che gioco di merda Che gioco di merda No, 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 no Cazzo era quel vortice di merda Dai, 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 dai Dai, ero primo Che partita di merda Che merda, picciotti miei Laga, avete visto? Che merda No, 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 no Alzati, pezzo di merda Infami figli di puttana Gioco di merda No, non mi posso qualificare ormai Mi sono qualificato Una partita di merda è stato questo Un match di merda Quello faceva l'infame Comunque Non so con quale coraggio mi sono qualificato Però va bene Una partita disconnessa Una vinta Perché una vintavo E una acculissimo Cioè, ragazzi Ero primo, picciotti Fruitshoot No Perfetto, perfetto, perfetto Sembra facile, ragazzi Sembra facile Però Mi assicuro che Che merda Cioè, ragazzi, no Ultima fila Ultima fila Io credo in me Io non No, ragazzi È difficilissimo Poi che bisogno di merda Io le schifo tutte Da che le schifo, da che le schifo Devo saltare, devo saltare, devo saltare Oh, che culo No Sì No Porca puttana No, è impossibile che io mi qualifico Appunto È eliminato E niente, ragazzi Porca puttana Dai, però Cioè Peccato Che cazzo Mi fa vedere Ok, non è bellissimo No, mi fa aspettare Mi fa aspettare Peccato Peccato Che cazzo Mi si è beccato il gioco Vaffanculo Ciao a tutti Porco di Ciao a tutti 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 Ciao a tutti